Io, Simone, accolgo te, Angela, come mia sposa. Io, Angela, accolgo te, Simone, come mio sposo. Con la grazia di Cristo prometto di esserti fedele sempre. Nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia. E di amarti e onorarti tutti i giorni della mia vita. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.